come dire a tua madre che hai preso un brutto voto. Tentativo numero uno. Ciao mamma, come stai? Senti, sai la verifica della settimana scorsa, no? Quella di storia. Ecco, è andata male a tutti e anche a me. No, no, non così male, ho preso 5. Come dire a tua madre che hai preso un brutto voto? Tentativo numero 2. Ciao mamma, senti. Mamma? Papà, dov'è la mamma? È con te al supermercato. Scherzo, non avevamo la parrucca e non potevamo fare il video con la mamma. Ah, ok, vero. Papà. Come dire a tuo padre che hai preso un brutto voto? Dicendo semplicemente la verità. Papà, ho preso 5. No! Ma... no! No! Dicendo semplicemente una bugia. Papà, ho preso 9. Davvero? No! Dicendolo velocemente in modo che non si capisca. Papà, ho preso 5 di storia, mi è andata male a tutti, giuro, non lo faccio più. Utilizzando una canzone neomelodica. Ciao papà, ho preso 5 di storia, ma l'importante è la salute. Dirlo utilizzando la violenza. Dirlo utilizzando l'effetto sorpresa. Dirlo subendo l'effetto sorpresa. Papà. Farlo dire a qualcuno al posto tuo. Lui ha preso 5. Urlare. Papà, devo dirti una cosa. Dirlo insieme ad una notizia peggiore in modo che il brutto voto venga preso poco in considerazione. Papà, ho appena scippato una vecchia, la mia ragazza è scappata e ho preso 5 di storia. Ah, e ti ho appena sparato ad una gamba. Dirlo stando zitti. Creare dei cloni che invadano tutta la casa. Papà? Sì? Hai per caso visto Tommy? No, mi dispiace. Ah, ok. Sono qui. Dirlo come se fosse una bella notizia. Papà, ho preso 5 di storia. Sì. Sì. Passare con nonchalance e fare un bel sorriso. Passare con nonchalance e fare un bel sorriso insieme ad un amico. Dirlo utilizzando un'altra lingua. Patassi da goto, tazzizi. Patassi wa chivako de yongo yata. Unko. Scappare di casa. Dirlo normalmente. Papà, senti, a me le cose piace dirle subito così, onestamente. Ho preso 5 di storia, ma è andata male a tutti. Figliuolo, non devi preoccuparti. Anche io alla tua età ho commesso degli errori. Grazie per aver compreso. E sai qual è il più grave di tutti? Tu. Bitch, there you go.